Sogna, la felicità è un orizzonte, sono gli occhi che guardano lontano e i tuoi passi che cominciano il viaggio. Sogna, la passione è una terra, quella che ti fa correre, quella delle colline che si tuffano nel mare. Sogna, la passione è una luce che ti regala le stelle, i ciac di fellini e i sipari che si alzano. Sogna, Rimini c'è, 365 giorni all'anno.